Já Non está so. registrando. Ok. Graça e paz, amém? Grazie, pace, amen. Eu me sinto honrada de estar participando com vocês. Io Mi mi sento sento onorato di onorata. partecipare insieme a voi. E se eu fosse dar um título para essa ministração, Se posso dare uno slogan per questa amministrazione, seria Continue a sonhar. sarebbe, no? Continuiamo tutti insieme a sognare. Eu vou ler uma palavra em Jeremias 29:11, Vuole leggere una parola in Geremia 29:11, 29:11, que diz assim: che dice così. Porque eu bem sei, Precisa traduzir também isso porque eu, o È a meglio tu irmã, leggere è in italiano. ok, voglio dire, la parola la leggiamo in italiano, dimmela a sì, me. pastori, Geremia 29, era qua già. 29:11. 11. Allora, la parola la leggiamo in italiano. Infatti io so i pensieri che medito per voi, dice il Signore, pensieri di pace e non di male, per darvi un avvenire e una speranza. Amém? Para dar um futuro e uma esperança. Em quem nós temos depositado a nossa esperança? Então, nós precisamos continuar a sonhando. Quando Noi dobbiamo depositare la nostra speranza per poter sognare. Sì. A chi la dobbiamo depositare questo sogno, no? Con chi dobbiamo parlare? Sim, porque o Senhor diz que sabe que os pensamentos dele são mais altos que os nossos. Dice il Signore che noi pensiamo cose, no? Ma Lui, i suoi pensieri sono ancora più alti dei nostri per noi. E que ele vai dar um fim e uma esperança, que ele vai cumprir o desejo do nosso coração. E che Egli va a completare quando noi siamo allineati con Lui, va a completare il desiderio che abbiamo noi nel nostro cuore. Que está alinhado com a vontade de Deus. Muito bem. Jeremias 1, de 4 a 10. Geremia, capitolo 1, Dal 4 a 10. versetto 4 al 10. La parola del Signore mi fu rivolta in questi termini. Prima che io ti avessi formato nel grembo di tua madre, io ti ho conosciuto. Prima che tu uscissi dal tuo grembo, io ti ho consacrato e ti ho costituito profeta delle nazioni. Io risposi, ahimè, Signore Dio, io non so parlare perché non sono che un ragazzo. Ma il Signore mi disse, non dire sono un ragazzo, perché tu andrai da tutti quelli ai quali ti manderò e dirai tutto quello che io ti comanderò. Até o 10. Ah. Non li temere, perché io sono con te per liberarti, dice il Signore. Poi il Signore stese la mano e mi toccò la bocca, e il Signore mi disse, ecco, io ho messo le mie parole nella tua bocca. Vedi, io ti stabilisco oggi sulle nazioni e sopra i regni, per sradicare, per demolire, per abbattere, per distruggere, per costruire e per piantare. Amém? Amen. Amen. É o chamado de Jeremias para ser profeta. Questa è la chiamata che Dio ha collocato per Geremia, il profeta. Mas esse chamado também é para nós nos dias de hoje. Ma questa chiamata è anche per noi in questa giornata. Eu e você somos chamados a ser os Jeremias dessa geração. Io insieme a voi siamo chiamati per essere il Geremia di questa nazione, oggi. Porque a palavra de Deus é poderosa. Perché la parola di Dio è potente. E quando ela sai da boca do Senhor, ela prospera naquilo que o Senhor envia. E quando esce dalla bocca del Signore, chi la riceve prospera. Isso.
E nós somos profeta no sentido de declarar a palavra, profetizar a palavra de vida para as outras pessoas. Noi siamo i profeti per dichiarare con la nostra bocca qualcosa per gli altri e dobbiamo farlo. O versículo 10, vou pedir para o pastor ler novamente o 10. Bene. Vedi, io ti stabilisco oggi sulle nazioni e sopra i regni per sradicare, per demolire, per abbattere, per distruggere, per costruire e per piantare. Então, o Senhor nos chama nesses dias para arrancarmos, Il Signore ci chiama in questi giorni per fare qualcosa, derrubarmos, destruirmos e arruinarmos tudo aquilo que o inimigo das nossas almas plantou dentro de nós, na nossa mente e no nosso coração. il nostro chiamato di oggi è quello che Dio vuole da noi, è sradicare tutto il male che abbiamo dentro noi. Porque o Senhor quer, como quando vamos fazer uma construção, È come quando andiamo a fare, quando andiamo a costruire qualcosa que o terreno está sujo, lixo, e il terreno è pieno di spazzatura, è tutto sporco, árvores velhas. alberi vecchi. Então, para construir naquele terreno, Dobbiamo, per costruire in quel terreno, precisa limpar o terreno. dobbiamo ripulirlo, Sì. ripulirlo da tutte queste sporcizie che ci sono. Se tiver árvores ou ervas daninhas, Se ci sono alberi oppure erba maligna, tem que arrancar com raiz e tudo. dobbiamo sradicare dalla radice. Com raiz e tudo. E é o que acontece na nossa vida. Antes de Jesus, È quello che è successo nella nostra vita prima di conoscere Gesù. o inimigo das nossas almas, Il nemico della nostra anima, através de situações que nós vivemos desde o ventre da mãe até a vida adulta, eh, o inimigo il nemico già planta pianta quando noi ci troviamo nel grembo della nostra na madre barriga do... e noi durante anche la nostra crescita. Isso. São feridas, traumas, Quello che ha piantato il maligno sono tutte le ferite che noi abbiamo, tutti i traumi che abbiamo subito della vita, sim, rejeição, la rigettazione di quando noi vogliamo qualcosa, il nostro volere non arriva da nessuna parte, siamo sempre respinti. sim. Tudo de ruim que talvez aconteceu durante a sua vida até agora, Tutte le cose brutte che sono successe nella nostra vita da allora fino adesso, para que Deus construa algo novo, precisa ser arrancado. per far sì che Dio, Gesù, possa fare qualcosa di nuovo, bisogna sradicare tutto il vecchio. Tudo. Para o terreno, porque o nosso coração é como um terreno, a nossa mente. O coração está aqui, ó, na mente. Perché il nostro cuore e la nostra mente è il terreno che stiamo parlando. Sim. E tudo o que aconteceu de ruim conosco E tutto quello che è successo per noi di brutto representa esse lixo, Rappre- essas árvores, erva daninha que estão nesse terreno. rappresenta tutta questa vegetazione brutta, questa sporcizia che ancora noi abbiamo. Por isso que Deus falou para Jeremias: Per questo Dio ha parlato a Geremia, ha dato questo messaggio a Geremia, que eu coloco você diante das nações, che Dio colloca Geremia davanti, e noi in questo caso, davanti alla nazione. nações. E nações aqui na Bíblia fala de pessoas, não é só países, pessoas. Le nazioni che parla Dio nella Bibbia non sono i paesi, ma sono tutte le persone che lui colloca davanti a noi. E quando Rebeca, é Rebeca, né? Estava com 2 bebês no ventre dela, que eles brigavam. Quando Rebecca era in attesa, era gravida, in attesa di 2 gemelli, già
questi due gemelli dentro il suo ventre si bisticciavano. E ela perguntou para Deus: por que que isso acontece comigo? E Rebecca domandò a Dio perché deve succedere questo con me. E Deus respondeu: 2 nações há no seu ventre. E Dio ha risposto e ha detto, tu hai due nazioni dentro il tuo ventre. Voleva dire due bambini, due gemelli. Isso. Então, 2 pessoas são 2 nações. E per questo due persone sono due nazioni. Então, fala de pessoas, de algo mais terreno. Eh, E sobre reinos. Reinos, podemos conjecturar que está falando do mundo espiritual. la concezione è che lui non sta parlando carnalmente, ma sta parlando della situazione spirituale. Reino da luz e reino das trevas. Il regno della luce e il regno del buio, della notte, dell'oscurità. Isso. Então, o chamado para nós, como foi para Jeremias, E per questo il chiamato è per noi come è stato per Geremia. arrancar, Sdraricare, destruir e distruggere arruinar e togliere o reino das trevas na nossa vida e na vida das pessoas que conhecemos, il regno dell'oscurità, le tenebre che sono nella nostra vita tutti i giorni, através do nosso testemunho. attraverso la nostra testimonianza. Mas também, depois de arrancar, destruir e limpar o terreno, plantar o reino da luz, o reino de Deus. Ma dobbiamo anche strappare tutto questo e cercare con tanta volontà, seguendo la parola di Dio, piantare la luce è la parola di Dio. Isaías 61 Isaia 61, também fala sobre isso. anche lui parla sopra questa visione che ha avuto Geremia. É uma profecia sobre Jesus, È una profezia su Gesù, o Messias, il Messia, mas também ma è anche para nós. una profezia per noi, per tutti noi. E eu costumo fazer dessa palavra a minha oração. Io voglio fare questa abitudine, voglio abituarmi a fare questa parola mia. E hoje E eu oggi quero trazer como nossa oração. io voglio portare Sim. tutta questa parola come la nostra personale preghiera. Amém. Então, pastor, vai ler um versículo e eu vou ler uno, Ok. poi io falo Posso due. commentare? Sì, sì. Isaia 61. Lo Spirito del Signore Dio è su di me, perché il Signore mi ha unto per recare una buona notizia agli umili, mi ha inviato per fasciare quelli che hanno il cuore spezzato, per proclamare la libertà a quelli che sono schiavi, l'apertura del carcere ai prigionieri. Então, nós vamos falar aqui um pouquinho. Então, a unção de Deus sobre a nossa vida Intanto l'unzione di Dio sulla nostra vita, ela tem um propósito. lui ha un proposito sopra di noi. E você vai repetir para você mesmo com o microfone fechado. A unção de Deus sobre a minha vida Ripetete con il microfono chiuso questo che dice adesso Sandra, questa unzione che arriverà sulla nostra vita. é para pregar boas novas aos mansos, E per pregare? boas novas aos mansos. Per pregare questa buona novella per noi. Enviou-me a restaurar enviou-me a restaurar os contritos de coração, Inviò per restaurare questo conflitto che sta nel nostro cuore. a proclamar é declarar, proclamar liberdade aos cativos A proclamare, a dichiarare che noi vogliamo essere liberi dal cattivo e abertura de prisão aos presos. e apertura delle prigioni, di chi è preso nelle prigioni. Muitos estão presos nos seus pensamentos, Molte persone sono imprigionate nel loro pensamento, nel loro pensiero, nos traumas, nei traumi, nas dores nel dolore do passado. del passato. E o nosso cérebro E il nostro cervello
Não tem passado, presente, futuro. non ha passato, presente e futuro. O que eu penso hoje, Quello che oggi io penso che se noi não possiamo, está curado, che se non sta ristrutturato questo cervello, non sta Guarito. curato, a minha mente la mia mente sofre soffre, da mesma maneira como aconteceu no passado. soffre nello stesso modo come ha sofferto nel passato quando c'è stata la sofferenza. E eu fico presa. Io rimango presa Não consigo ir para frente, não consigo avançar no propósito de Deus para minha vida. e se così non riesco ad andare avanti, se non mi libero del passato, non riesco ad andare avanti nel proposito di Dio. Porque pessoas ferem pessoas, machucam pessoas. Perché le persone vanno a ferire le persone, vanno a distruggere le persone. Mas pessoas curadas Ma una persona curata cura pessoas. cura altre persone. E isso aconteceu comigo. Questo è successo con lei. Quando eu me casei, Quando ella si è sposata, na noite na véspera do casamento, nella stessa notte dove lei, nella stessa notte dove, del suo matrimonio, ele me traiu. il suo sposo l'ha tradita. E eu comecei um casamento já com traição. E lei ha incominciato già un matrimonio col tradimento. E foram mais ou menos uns de 12 a 13 anos de E, traições e dores e lutas. e sono stati, dopo di quella, ancora 12-13 anni di tradimenti e di lotte. Mas como eu amava, como eu o amava, Ma siccome lei amava e lo amava, eu lutava para que esse casamento desse certo. ha lottato fino all'ultimo sangue affinché il suo matrimonio potesse salvarsi. Até que ele me abandonou com meu filho sozinho. Tanto che alla fine suo marito l'ha abbandonata lasciandola con un figlio piccolino. Eu também tive traumas de abandono de mãe e outros traumas que se juntou tudo. Lei, oltre a questo trauma, ha avuto anche il trauma dell'abbandono di sua madre, Então era che uma si, pessoa, che si è aggiunto a tutto questo. era uma pessoa bruta, brava, em português, explica aqui em português. Perché sua mamma era sempre nervosa, sempre Sì. arrabbiata, sempre... E eu me tornei assim também. Eu? Eu. Eh. Fiquei brava. Anche lei, Sandra, sim. andando dietro a sua madre, perché vivendo in tutta quella, chiamiamola come abbiamo detto prima, sporcizia, no? Lei era uguale, si comportava come Sim. malamente, va? Porque eu era muito ferida, então eu feria as pessoas, eu machucava as pessoas. Perché lei era molto ferita, il suo cervello aveva accumulato solo ferite e traumi e quello che riusciva a trasmettere erano traumi anche per gli altri Sì. e allontanamento, oltre che allontanarsi da Dio, allontanava anche le persone. Sim, quando encontrei Jesus, voltei para Jesus, Poi quando lei retornei para è, Jesus. è ritornata a Gesù, O Senhor foi me curando devagar, devagar, piano piano. lei ha chiuso col passato e giorno dopo giorno Gesù ristrutturava lei dandogli ogni giorno benedizioni. Porque quando temos muitas feridas, Deus nos cura por etapas, Ele nos cura de pouco em pouco, porque a gente não suportaria o tratamento tudo de uma vez. Perché lei, avendo ricevuto tanti traumi di diversa entità, di diversa maniera, Dio l'ha curata in step, a step Sì. l'ha curata, perché se doveva curarla tutta in una volta, lei non ci credeva e Suportaria. non sopporterebbe questo nuovo cambiamento. Isso. Então, essa unção que veio sobre mim, que vem sobre você, ela traz cura. Questa unzione che è arrivata Vem de sopra Deus. di lei e che arriverà anche sopra di noi è
una cosa sicura. Agora lê o 2, o 3 juntos. Pode ler o 2 e o 3. Va bene, andiamo a leggere il versetto 2 e 3 di Isaia 61. Per proclamare l'anno di grazia del Signore, il giorno di vendetta del nostro Dio, per consolare tutti quelli che sono afflitti, per dare agli afflitti di Sion un diadema invece di cenere, olio di gioia invece di dolore, il mantello di lode invece di uno spirito abbattuto, affinché siano chiamati querce di giustizia, la piantagione del Signore per mostrare la sua gloria. Então, o que Deus faz na nossa vida Intanto quello che Dio fa nella nostra vita, quello che farà, essa unção vem para que possamos ser cura na vida dos outros. la sua unzione viene per far sì che oltre a curare noi stessi possiamo curare anche gli altri. Então, a nossa maior dor, nosso maior sofrimento Intanto il nostro maggiore dolore, il nostro la nostra sofferenza più grande, a maior ferida que a gente tem, la maggiore ferita che tutti noi abbiamo ricevuto, depois de totalmente curada, alla fine viene tutta totalmente curata, vai ficar só cicatriz e não tem dor. rimane soltanto una cicatrice, ma senza dolore. Aí a cicatriz traz, não, traz lembrança, mas não tem dor. Ma la cicatrice, la cosa positiva della cicatrice è perché ci fa solo ricordare, ma senza dolore. Porque quando cura, não é amnésia. Deus cura e não é amnésia. A cicatriz fica. Mas essa cicatriz se torna cura para outras vidas. Ecco, ma perché questa cicatrice non si può nascondere, ma questa cicatrice ci ricorda sempre che noi dobbiamo insegnare gli altri. E a nossa maior dor tem a ver com o nosso propósito. Il nostro maggior dolore va levato con il nostro proposito. E no versículo 4 e 5, o pastor vai ler. E 6. 4, 5 e 6. Essi ricostruiranno sulle antiche rovine, rialzeranno i luoghi desolati nel passato, rinnoveranno le città devastate, i luoghi desolati delle trascorse generazioni. Là gli stranieri pascoleranno le vostre greggi, i figli dello straniero saranno i vostri agricoltori e i vostri viticoltori. Ma voi sarete chiamati sacerdoti del Signore. La gente vi chiamerà ministri del nostro Dio. Voi mangerete le ricchezze delle nazioni, a voi toccherà la loro gloria. Olha que promessa maravilhosa para mim e para você, que somos os Jeremias dessa geração. Guarda che benedizione questa parola che non solo è di Geremia, ma anche è per noi e per tutti noi. Que nós vamos restaurar os lugares destruídos pelo inimigo. Che noi andremo a restaurare il luogo dove il nemico ha distrutto tutto Que foi destruída de geração em geração. e che è stato distrutto da generazioni in generazioni. Porque a Bíblia diz, Perché la Bibbia ha detto no Êxodo 20, in Esodo 20, eu visitarei a maldade do pai nos filhos io visiterei la malvagità del padre e del figlio. e dos filhos, nos filhos, não ele, nos Del filhos, padre nel figlio, nos filhos, até quarta geração. fino alla quarta generazione. Então, o pecado e a transgressão E per questo il peccato e le trasgressioni atinge 4 gerações, coinvolge 4 generazioni, mas a bênção ma la benedizione, afeta 1000 gerações. la benedizione coinvolge 1000 generazioni. Por isso que Deus nos dá essa missão Per questo che stasera Dio ci dà questa missione de restauração. di restaurazione.
Mas primeiro, ma primo, ele quer restaurar as nossas vidas. lui prima vuole restaurare, noi gli dobbiamo dare la possibilità affinché lui possa restaurare la nostra situazione, la nostra persona. Porque muitas vezes nós não rompemos na vida Perché molte volte noi con il nostro comportamento andiamo a spaccare quello che Dio vuole da noi. porque estamos sofrendo as consequências dos pecados dos nossos antepassados. Perché noi ancora non abbiamo dimenticato la sofferenza del nostro passato e per questo noi andiamo a bloccare la benedizione che Dio ci vuole dare. Porque Lamentações 5, Perché in Lamentazione 5, 7, lê para nós, pastor, por favor. Pastor, vai Leggere. leggere. Lamentações. Lamentazioni, Ecclesiaste, no, Rita? Não, No. Lamentações é depois de Jeremias. Ah, depois di Geremia. Lamentações de Jeremias. Ah, sì, sì. 5, versículo 7. Fala dos pecados e da iniquidade, porque pecado é perdoado e iniquidade tem que ser arrancada. Lamentazioni 5? 5. parla del 27. peccato e dell'iniquità. Ok. Dice che il peccato va perdonato, ma l'iniquità va strappata. Então, o pecado, Deus nos perdoa, Del peccato Dio ci perdona, mas a iniquidade ma dell'iniquità nós temos que arrancar noi dobbiamo trancarla, com com auxílio do Espírito Santo. con, Auxílio do con- Espírito con Santo. l'ausilio dello Spirito, con l'aiuto dello Spirito Santo. Pastor vai ler. Amen. I nostri padri hanno peccato e non sono più. Noi portiamo la pena delle loro iniquità. Quando a Bíblia fala nossos pais, está falando dos nossos antepassados. Quando parla di questa iniquità del nostro padre, non parla di nostro padre adesso, parla di tutto, dei nostri nonni pure, delle nostre generazioni indietro. Se você for ler esse capítulo 5, Se voi volete leggere questo capitolo 5, dopos e for estudar, dopo di averlo studiato, você vai ver que Jeremias está falando do pecado dos antepassados potete capire che Geremia ha parlato del peccato e as, del passato e as consequências desse pecado. e delle conseguenze del peccato. Porque o povo de Israel estava cativo. Perché il popolo di Israele era cattivo Cativo. Por causa do pecado e da iniquidade. per causa del peccato e dell'iniquità. Mas Jeremias, no versículo 21, Ma dopo Geremia, nel versetto 21, pede para o Senhor ha chiesto al Signore algo muito especial. O pastor vai ler. ha chiesto qualcosa di speciale a Dio. Versetto 21. Facci tornare a te, o Signore, e noi torneremo. Ridonaci dei giorni come quelli di un tempo. Então, o que Jeremias está pedindo? Para nós nos convertermos. Ele está pedindo a conversão, para Deus mudar, cambiar il cuore. Intanto con questa richiesta speciale che ha fatto al popolo di Israele, adesso vale anche per noi. Questa richiesta che sta facendo speciale per Dio è che noi ritorniamo di nuovo a Lui. Que, mais uma vez, eu falo que existem muitas coisas na nossa vida que ainda é consequência de coisas passadas que afetam a nossa vida. Perché ancora ci sono tante cose, queste conseguenze che ci sono adesso fanno ancora parte del nostro passato, della nostra vita. Nós somos salvos. Isso não não impede a nossa salvação, mas impede a gente de fluir, de prosperar na vida espiritual e material. Tutto questo non impedisce la nostra singolare salvezza, ma ci impedisce di prosperare, Sim. ci fa rimanere fermi, Tanto no espiritual
quanto no nello- material. sia nello spirituale e sia nel carnale. Mas o Senhor nos diz assim, versículo 6, Ma il Signore dice così nel versetto do 6. Salmo 61, de Isaías 61. Vamos voltar lá. Vamos voltar para Isaías 61. Ritorniamo a Isaia 61. Estamos caminhando para o final. Ci stiamo dirigendo Sì. verso la fine 7, della parola. 8, 9. Invece della nostra vergogna avrete una parte doppia. Ah, perdona-me. O 6. Começa no 6. Sei. Ma voi sarete chiamati sacerdoti del Signore, la gente vi chiamerà ministri del nostro Dio, voi mangerete le ricchezze delle nazioni, a voi toccherà la loro gloria. Pode continuar até o 9. Invece della vostra vergogna avrete una parte doppia, invece di infamia esulterete della vostra sorte. Sì, nel loro paese possederanno il doppio e avranno felicità eterna. Poiché io, il Signore, amo la giustizia, odio la rapina, frutto di iniquità. Io darò loro fedelmente la ricompensa e stabilirò con loro un patto eterno. La loro razza sarà conosciuta fra le nazioni, la loro discendenza fra i popoli. Tutti quelli che li vedranno riconosceranno che sono una razza benedetta dal Signore. Olha que promessa gloriosa. Sentite che promessa gloriosa che lui ci fa. Pela nossa vergonha teremos dupla honra. Lui, per la nostra vergogna, no, che noi non ci crediamo, lui ci darà il doppio dell'onore. Hoje eu estou vivendo essa dupla honra. Oggi lei sta vivendo questo doppio onore. Consegui criar o meu filho. È riuscita a creare suo figlio, Ele se casou, tenho 2 netos. lui si è sposato, nonostante tutti i problemi, ha 2 figli E hoje estou aqui e oggi lei sta qui in Italia tendo a honra de compartilhar essa palavra com vocês. e ha l'onore di condividere questa parola con voi, con tutti noi, Porque Deus fez na minha vida. perché Dio ha fatto nella sua vita, Curou minhas feridas, curò tutte le sue ferite, meus traumas. tutti i suoi traumi, Trocou a minha tristeza por alegria. cambiò la sua tristezza che aveva prima con l'allegria, con la gioia. Veste de louvor quando eu tinha espírito angustiado de uma mulher abandonada pelo marido. Quando in tutti i suoi momenti di angustia, lei aveva quella forza di lodare Dio. Mas isso aconteceu porque eu fiz a minha parte. Ma tutto questo è successo perché lei si è donata a Dio, a Gesù, ha Permi- fatto la sua parte, Permiti que Deus curasse meu coração. ha permesso, dato il via, detto il sì, affinché Dio potesse curare i suoi traumi. E a primeira coisa E la prima cosa, foi reconhecer que eu tinha muitas feridas. lei ha aperto il suo cuore, ha detto, Padre, io ho molte ferite, curami. Então é reconhecer. A primeira coisa é reconhecer, admitir. Per questo la prima cosa che noi dobbiamo fare è riconoscere che noi abbiamo questo problema. Todos nós, em algum momento da vida, Tutti noi, in qualunque momento della vita, fomos feridos siamo stati feriti e também ferimos. e feriamo anche. Então precisamos admitir e reconhecer. Per questo c'è il bisogno che ci dimettiamo da questi problemi e ci affidiamo a Lui, Que fui ferida, mas que eu também feri. che è stata ferita e a sua volta lei ha ferito. Então repete para você mesmo com o microfone fechado. Ripetete adesso nuovamente con il microfono chiuso quello che adesso andrà lei a dire. Eu reconheço Io riconosco que tenho feridas na minha alma. che ho tante ferite nella mia anima E por estar ferida, e per questa ferita eu também feri pessoas. io ho ferito altre persone. Agora, a segunda coisa que é muito importante Adesso
Padre. La seconda cosa che è molto importante é perdoar aqueles que causaram essas feridas è perdonare le persone che hanno causato queste ferite a me. e se perdoar também. E c'è il bisogno che noi stessi ci perdoniamo E quando for necessário, liberarmos perdão. e quando è necessario dobbiamo liberare il perdono per gli altri. Perdão não é sentimento, é decisão. Il perdono non è un sentimento, ma è una nostra decisione. Decisão vem de decidir, cortar. La decisione viene dal tagliare, voglio tagliare Sì. questa situazione, Porque quando eu tenho mágoas de pessoas e de situações, perché quando noi teniamo questa malinconia dentro di noi causata dalle persone, essas pessoas estão presas a nós. queste persone sono bloccate anche da noi E o perdão e se noi perdoniamo, nos libera. non solo liberiamo gli altri, ma liberiamo anche noi stessi. E perdão é para quem não merece. Il perdono è per chi non merita niente E se eu não perdoo, e se noi non perdoniamo, não serei perdoado. non saremo mai perdonati. Agora o pastor vai ler, por favor, do 10 ao 10 e o 11 para a gente encerrar. Adesso legge il pastore. Io mi rallegrerò grandemente nel Signore. L'anima mia esulterà nel mio Dio, poiché Egli mi ha rivestito delle vesti della salvezza, mi ha avvolto nel mantello della giustizia, come uno sposo che si adorna di un diadema, come una sposa che si adorna dei suoi gioielli. Sì, come la terra produce la sua vegetazione e come un giardino fa germogliare le sue semenze, così il Signore Dio farà germogliare la giustizia e la lode davanti a tutte le nazioni. Amém? Amen. Então, quando eu limpo o terreno, quando eu libero o perdão, eu estou limpando. O Espírito Santo pode limpar o terreno de todas aquelas coisas más, de maldições e situações que aconteceram comigo. O Espírito Santo me ajuda a limpar. Quando eu libero o perdão, é limpo, o terreno fica limpo para uma nova semeadura. Quando noi ripuliamo tutto il terreno di quella sporcizia e perdoniamo in contemporanea, il Dio va a restaurare, ci restaura, ci dà una nuova vita. Isso. E isso só acontece com perdão. Questo può succedere solo perdonando, Confessando confessando, os nossos erros confessando il nostro ego e também dos nossos antepassados. e confessando anche tutto il nostro passato, Porque o inimigo perché il nemico trabalha com legalidade. lavora, se noi non perdoniamo, il nemico è autorizzato a lavorare su di noi, Sim. a portarci dentro la sporcizia. Mas quando confessamos os pecados e perdoamos e pedimos perdão, Ma quando noi confessamos, confessiamo e diamo il perdono e chiediamo il perdono, somos libertos. Somos libertos, somos livres. siamo diversi, diventiamo altre persone, diventiamo liberi. Nós temos um exemplo em Daniel Noi abbiamo un bel esempio in Daniele 9. 9. Nós vamos ler só um pedaço. Adesso andiamo a leggere soltanto un pezzo. Você pode ler depois em casa, se você quiser. Dopo, se voi vi piace, sicuramente andrete a leggere tutto. Una volta che finisce la preghiera, lo leggerete dopo Que nós a vamos casa. encerrar com essa palavra. Perché noi nove, andiamo a tre, chiudere questa preghiera con questa parola. Daniele capitolo 9, versetti dal 3 al 5. Volsi perciò la mia faccia verso Dio, il Signore, per dispormi alla preghiera e alle suppliche,
con digiuno, con sacco e cenere. Feci la mia preghiera e la mia confessione al Signore mio Dio e dissi, O Signore, Dio grande e tremendo, che mantieni il patto e serbi la misericordia verso quelli che ti amano e osservano i tuoi comandamenti. Noi abbiamo peccato, ci siamo comportati iniquamente, abbiamo porato malvagiamente, ci siamo ribellati e ci siamo allontanati dai tuoi comandamenti e dalle tue prescrizioni. Non abbiamo dato ascolto ai profeti, tuoi servi, che hanno parlato in nome tuo ai nostri re, ai tuoi principi, ai nostri padri e a tutto il popolo del paese. Nessa oração, In questa preghiera no capítulo 9, nós vamos ver que Daniel confessa pecados del capitolo 9 andiamo a vedere che Daniele va a confessare i peccati che ha, pecados que ele não cometeu, peccati che lui non ha neanche commesso, mas a nação cometeu. ma è stata la nazione, cioè il popolo. Então ele traz a responsabilidade para ele. Intanto lui ha porta la responsabilità di tutti E ele confessa, e lui confessa, porque ele estudando a palavra, perché Daniele, studiando la parola, ele reconheceu lui ha riconosciuto que o povo estava cativo por causa do pecado e da iniquidade. che tutto il popolo era cattivo per colpa del peccato e dell'iniquità. Então, o pecado e a iniquidade nos leva ao cativeiro. Il peccato e l'iniquità ci portano ad essere cattivi. E a única maneira de sair desse L'unica maniera, l'unico modo per uscire da questa cattiveria é através da cruz, è attraverso la croce, reconhecendo riconoscendo e confessando e confessando e deixando e lasciando o pecado il peccato e a e iniquidade. l'iniquità. Il É peccato perdoado. è perdonato, A iniquidade l'iniquità precisa ser arrancada, c'è bisogno che noi la strappiamo, la sdrarichiamo, porque ela passa de geração a geração. perché l'iniquità passa da generazioni in generazioni Ela tem raiz. e ela tiene radici profonde. Por isso que às vezes você vê a mãe separa, o filho separa e o neto separa. Per questo noi vediamo che la nonna si è separata, la mamma pure e la nipote pure. E isso aconteceu comigo. Questo è successo con lei. As mulheres da minha família não eram amadas pelo marido. Tutte le donne della sua famiglia nessuna era amata dal proprio marito. E Deus mostrou isso para mim numa revelação. E Dio ha mostrato per lei tutto questo Antes, quadro antes, de eu, in una rivelazione. antes, de antes de começar a estudar sobre esse assunto. Prima di incominciare a studiare su questo tema. E nessa visão o Senhor falava: as mulheres da sua família não são amadas. In questa visione che ella ebbi, Dio parlava con lei dicendo che tutte le donne della sua famiglia non sono amate E eram traídas pelos maridos. e erano anche non solo non amate, ma anche tradite. E o divórcio chegou até mim. E il divorzio è arrivato per lei. Mas quando Jesus me fez entender esse assunto, Ma quando dopo Gesù gli ha fatto capire questo discorso, questa eu situazione, confessei os meus pecados e os pecados da minha família, lei ha confessato il suo peccato e non solo, anche quello della sua famiglia. Deus mudou a nossa história. Dio ha mutato tutta la sua storia. E uma tia minha que tinha se separado, E una sua zia che già si era separata, teve que pagar para casar novamente. lei è ritornata di nuovo nel matrimonio. Eu tenho um irmão que se separou Lei ha un fratello che si è anche separato porque ele negociou essa herança
perché lui, questo suo fratello, ha ereditato questa eredità, Ele, questa brutta eredità. ele se entregou ao pecado, Ed è poi su lui si è consegnato nel peccato por isso aconteceu o divórcio na vida dele. e per questo di nuovo è ritornato il divorzio nella vita di lui. Mas o meu filho Ma il figlio di Sandra tem um casamento abençoado, ha un matrimonio speciale, bellissimo, ele ama a benedetto. esposa e é amado pela esposa, Lui ama la sua sposa ama pazzamente il suo figlio e Deus me falou que ele é uma nova geração da família. e Dio per conferma gli ha detto che suo figlio e sua nuora sono la nuova generazione della sua vita, Porque o pai dele e os antepassados, perché anche il papà di Jonathan, suo figlio, nel passato todos eles tinham muitas mulheres e filhos fora do casamento. aveva tante donne e molte figlie erano uscite dal matrimonio E o meu filho e il suo figlio escolheu o meu caminho ha scelto il cammino di Gesù, di sua madre, de ser fiel, di essere fedele, amar a família amare la propria e famiglia cuidar da família. e curare la famiglia, stare attento, avere attenzione per la sua famiglia. E a minha oração é E la sua preghiera adesso è que entre a minha geração e a geração do meu filho chi entra nella generazione sua e in quella di suo figlio tem o sangue de Jesus. tiene il sangue di Gesù. Então, nenhuma das maldições que me atingiram E queste maledizioni che l'hanno avvicinata vai atingir os meus descendentes. non va a toccare nessuno dei discendenti di lei, Porque eu tenho a promessa em Isaías 61, perché lei ormai ha ereditato la promessa di Isaia 61 e eu encerro com essa palavra, e lei, termino, lei chiude con questa parola, que é uma promessa de Deus para os meus filhos. che è una promessa di Dio per suo figlio, A minha posteridade il suo futuro será conhecida sarà riconosciuto entre as nações, da tutte le e nazioni os meus descendentes e il suo discendente no meio dos povos. è nel mezzo di questo popolo. Todos os quanto virem, Tutti possono vedere os reconhecerão e riconoscere como semente bendita do Senhor. come seme benedetto dal Signore. Não importa o que o mundo ou as pessoas fizeram com você, Non importa quello che le persone hanno fatto a voi e nem as feridas que essa situação causou. e né la ferita che tutta questa situazione ha causato. O importante agora L'importante è adesso, é a resposta que você vai dar com o que fizeram com você. è la risposta che voi date a chi vi ha fatto del male. Porque você não pode mudar o passado, Perché voi non potete cambiare ormai il passato è passato, mas a sua decisão hoje ma la vostra decisione di oggi vai mudar o seu futuro va a cambiare il vostro futuro e o futuro da sua geração que virá. e il futuro di tutte le vostre generazioni che verranno, Porque a maldade atinge 4 gerações. perché la malvagità va a avvolgere 4 generazioni, Mas a bênção, ma la Benson va ad avvolgere 1000 generazioni. gerações. Amen. Amém? Então, hoje, a escolha é minha e a escolha é sua. La scelta sua di oggi dovrebbe essere anche quella di tutti noi. Como está o terreno do seu coração? Questa che dice lei è una domanda che sta facendo a noi. Come è il terreno, il nostro terreno? Está sujo, Sta sporco, com raízes de amargura, con radici di tristezza, di amare, falta de perdão? che noi non perdoniamo nessuno. Eu estou aqui. Noi stiamo qui, Eu. lei sta qui
para fazer o que a palavra de Deus diz que Jeremias tinha que fazer. Lei adesso è qui per fare quello che Dio ha detto in Geremia. Arrancar, Sradicare, destruir, distruggere, tirar, tirare, limpar o terreno. pulire il terreno, Mas não sou eu que vou fazer, ma non siamo noi che andiamo a fare questo, mas é o Espírito Santo. ma è lo Spirito Santo. Mas para isso, Ma per fare questo, você precisa falar: noi dobbiamo Dichiarare. parlare. Signore, eu quero io voglio que o Senhor che il Signore limpe pulisce o terreno il terreno do meu coração. del mio cuore. E eu convido você para fazer uma oração comigo agora. Adesso io voglio invitare tutti voi per fare insieme a me una preghiera. Senhor Jesus, Signore Gesù, nessa noite in questa notte eu entendi io ho capito que o meu coração e a minha mente che il mio cuore e la mia mente é um terreno è un terreno onde tem muitas coisas dove ci sono tante cose do passado del passato que estão atrapalhando che stanno fermando, che stanno distruggendo a construção de uma nova vida la costruzione di una nuova vita em Cristo Jesus. in Cristo Gesù. Eu reconheço Io riconosco que sou salva em Cristo Jesus, che sono salva in Cristo Gesù, que tenho o meu nome escrito no céu. che il mio nome è già scritto nel cielo, Mas eu reconheço também ma io riconosco anche que pode acontecer che può succedere de que algumas coisas que eu estou vivendo che qualcosa io sto vivendo adesso pode ser consequência può essere una dos conseguenza pecados del peccato dos meus antepassados del mio antenato e também dos meus. e anche del mio. Então, em nome de Jesus, Per questo, in nome di Gesù, eu quero dizer, Senhor, io voglio dire que eu me arrependo che mi pento dos meus pecados, del mio peccato, de tudo o mal que eu causei di tutto il male che io stesso ho a causato outras pessoas a altre e persone não restituir. e non ho restituito. Também quero te pedir perdão Voglio chiedere perdono pelos pecados que os meus antepassados cometeram. che i miei antenati hanno commesso. Como orou Daniel, Come ha pregato Daniele, os meus pais pecaram i miei padri hanno peccato e fizeram o que era mal aos teus olhos. e hanno fatto quello che è male agli occhi degli E altri. eu quero te pedir perdão Io voglio chiedere perdono pelo pecado, per il peccato, da iniquidade, per l'iniquità, promiscuidade, e per la promiscuità, pela idolatria, per l'idolatria, por roubos, per aver rubato, por todo tipo de pecado sexual per tutti i tipi di peccato sessuali e todo tipo de iniquidade que entristeceu o teu coração. e per tutte le iniquità che hanno, Pela dureza de coração, che hanno fatto sì che il mio cuore diventasse triste, pela dureza do coração, per la durezza del mio cuore, por me revoltar contra o Senhor, mi sono rivoltato contro il Signore pela feitiçaria e in effetti sarebbe e qualquer tipo de ocultismo, qualcosa di occulto, oferendas un'offerta a outros deuses. a un altro Dio. Eu te peço perdão, Io ti chiedo perdono em nome de in Jesus, nome di Gesù por todo e qualquer pecado per qualunque que peccato os meus antepassados cometeram, che i miei antenati hanno que commesso possa estar afetando a minha vida. e che adesso ancora oggi stanno rallentando, bloccando la mia vita. Adultério, Adulterio, incesto, pornografia, pornografia, homossexualismo, omosessualità, lesbianismo lesbicismo e todo e qualquer pecado e tutto quello che è peccato que eu lembro. Daí, se você lembrar de algum, você fala aí che io mi ricordo, que a sua família, que você sabe que a sua família cometeu. che io mi ricordo che so che la mia famiglia ha commesso. Você confessa E io voglio confessare no nome de Jesus. nel nome di Gesù. Você vai dizer: eu confesso
adesso andate, dite, io Em confesso nome de Jesus. in nome di Gesù E me desligo, e desligo mi mesmo, disligo, mi allontano, mi scollego de toda e qualquer iniquidade di tutte queste iniquità e me ligo e mi lego, às mi promessas attacco alla promessa e às promessas conquistadas na cruz. conquistata nella croce, Em nome de Jesus. in nome di Gesù. Agora eu vou orar e você vai traduzir. Adesso lei va a pregare. Pai, em nome de Jesus, Padre, in nome di Gesù, eu concordo io com a concordo oração dos meus irmãos con tutta la preghiera dei miei fratelli e o desligamento e l'allontanamento das iniquidades do passado. dall'iniquità di tutto il passato. E concordo E concordo que os meus irmãos che con i miei fratelli estão ligados che vogliamo stare collegati às promessas alla promessa conquistadas na cruz. conquistata nella croce. E declaro, E dichiaro em nome de nel Jesus, nome di Gesù que a tua palavra che la tua che palabra, è viva, parola viva, eficaz, è efficace, penetrante, è penetrante energizante, e ci dà energia, produzirá produrrà no meu coração nel mio e cuore no coração dos meus irmãos e nel cuore dei miei fratelli e aquilo que sorelle ela necessita produzir. tutto quello che per noi necessita produrre, Porque a tua palavra, Deus, perché la tua parola, Padre, não volta vazia, non ritorna vuota, mas prosperará ma prospererà naquilo para o qual nelle persone alla quale o Senhor enviou. il Signore Obrigado, inviò. Jesus, Grazie Gesù por Amém. tudo que o Senhor tem feito nessa noite. per tutto quello che hai fatto in questa notte per noi. Perdão Perdono não é amnésia. non è un'amnesia. Você não vai esquecer. Noi non andiamo a dimenticare E às vezes e molte volte você vai precisar perdoar várias vezes, e de novo, e de novo, e de novo. deve succedere che noi andiamo sempre a perdonare. É como uma ferida que vai se curando aos poucos. È come una ferita che si va curando piano piano. E depois de totalmente curada, E dopo che alla fine è totalmente curata, não vai sentir dor. non va a farci sentire nessun dolore più. Quando Amém. você lembrar de um assunto Quando noi dopo ci ricordiamo di tutto questo tema e não sentir dor, e non sentiamo nessun dolore, é o sinal è il segnale de que estamos che curados. noi siamo stati curati. E nós vamos poder curar outras pessoas. E noi a quel punto siamo in grado di poter curare altre persone. Como eu estou fazendo hoje, compartilhando a minha história. Come adesso lei sta condividendo la sua storia con tutti noi. Eu perdoei o pai do meu filho, Lei ha perdonato totalmente il padre di suo figlio, cioè il suo ex marito, ele, depois de muito tempo que abandonou, ele voltou a morar do lado do meu filho. e dopo tanto tempo che questo padre ha abbandonato il figlio, E, no, è andato a finire a vivere al lato della casa di suo figlio. e nos dias dos pais, E nel giorno, nella giornata del papà, o meu filho faz questão de que eu esteja junto, porque eu fui mãe, fiz o papel, não fiz o papel de pai, mas eu cuidei dele como nel giorno, mulher não faz papel de nel pai. giorno del papà, lui ha voluto lui insieme a lui. Você pode contar que você conheceu. A questo punto la mia testimonianza si aggiunge a questa di Sandra, perché io in quel momento che suo figlio ha invitato nel giorno del papà suo figlio, suo padre, di andare a casa sua, io ero presente, sono testimone. Amém? Amen. E isso só pode acontecer porque Tut- Deus me curou. Tutto questo è successo perché lei si è data a Dio, ha chiesto che gli venisse ripulito tutto il terreno che aveva sporco Sì. e ha ricevuto la benedizione di Dio e oggi è quella che è. Sì. Felice, Amen. felice.
Amen. tendo a honra de ministrar aos corações. Que Deus seja louvado. Che Dio sia lodato perché oggi ha avuto questo onore di ministrare la parola per tutti noi. E eu agradeço ao pastor por ter dado a oportunidade de compartilhar essa parola. Lui ringrazia anche il pastore perché ha dato la Sì. possibilità di condividere questa parola. Amém. Amen. Facciamo una lode per concludere.